Cavoli, ma ti ricordi quando stavo col tipo che fischiava mentre veniva? Sì, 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 come no! Era il periodo che io mi frequentavo con Dario, quello che ce l'aveva grosso come un tubo di Pringles. Mamma mia, ma come facevi? Ma lascia stare, guarda. Per mesi non sono più riuscita a guidare la bicicletta. Per forza, ti dava fastidio il sellino. Ma va, ma quasi capito! Lui veniva sempre in macchina a prendermi al lavoro, porcora! Senti, ma Davide come ce l'aveva? Come un pastore tedesco! Perché? Tutto rosso? Così? No, così! Capo del cazzo! Minchia, sembra di vedere una puntata di cazzo in the city, la sera con l'americana. Compra rosa, compra! Compra rosa, io devo mangiare! Non la voglio la rosa, chi cazzo la regala la rosa? La donna invisibile regala la rosa, dai! Non la voglio, non mi interessa. Compra rosa! Vedi qualcuno per vendergli la rosa tu? Tu compra rosa, io non ho da mangiare, tu tanto rosso, tu tanto mangio, compra rosa! Eh uccinca, guarda che stai scassando i cazzi, ti ho detto che non gli aveva regalato nessuno la rosa, qua da solo a chi gli aveva regalato il caffè la rosa? Compra rosa! Compra rosa, non la voglio la rosa, non la voglio, tu devi andare! Compra rosa, compra rosa! Non la voglio la rosa, che cazzo me ne devo fare della rosa? Non ci scassare i cazzi, non la voglio! Che cazzo me ne facci sta rosa? Vai! Compra rosa! Vattre! Compra rosa! E voglami! Compra rosa! Basta! Tu compra rosa! Basta! Compra rosa, io ho 15 figli, 15 figli! Minchia, 15 figli? Non c'hai un cazzo, c'hai un gecchino! Fattela una scopata ogni tanto! Compra rosa, io devo mangiare! Madonna zi, tu non devi comprare da mangiare, devi comprare una televisione, tieni tu occupato! Madonna quanto ti piace la fica! Ma poverino, ma che barbone, dai dagli qualcosa! Eh va bene, andiamo a qualcosa! E c'ho solo 5 euro, dai dammi una rosa e il resto! Il resto! Il resto! Ciao, 5 euro! Capito, l'ambito! Tieni! Scusa, che sgarbato, a me niente! E mi dispiace zia, c'ho soltanto rosa! Se aveva dei guinzagli per i cazzi, magari un pensiero te lo facevo! Ecco un guinzaglio per i cazzi, 10 euro! 10 euro! Capito cazzo! E chi sei? Cazza zonno! Ma esistono veramente? Guinzaglio per i cazzi? Ehehehe! Di che personaggio! Ehehehe! 10 euro! Ehehehe! Il resto no, eh! Guinzaglio per i cazzi? Ehehehe! Dieci euro! Ehehehe! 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 Ehehehe!